centinaia di persone a seguire la partita tra boati e brusidi delusione, poi l'esultanza incontenibile nel cuore di Napoli per il successo ai mondiali dell'Argentina, la nazionale che all'ombra del Vesuvio si ama nel nome di Diego Armando Maradona. La festa è iniziata nella serata di ieri nello slargo dei quartieri spagnoli, ormai diventato Largo Maradona, dove una folla straripante ha esultato alla vittoria ai rigori di Messi e compagni. È la festa dei napoletani che si sentono calcisticamente argentini, ma anche degli argentini di Napoli che hanno scelto i quartieri per la festa davanti al grande ritratto di Maradona. Cori per Diego e per Messi, cori di quello stadio ormai intestato a Diego. E anche centinaia di bandiere, di giovani con la maglia dell'Argentina, con quella del Napoli e anche con quella del Boca Junior, una delle squadre del Pibe de Oro. La folla è in festa dopo i rigori e ha invaso una buona parte dei quartieri spagnoli, mischiandosi ai turisti che ieri sera hanno sentito i cori per l'Argentina e per l'ex asso azzurro intonati a tutto volume dalle casse acustiche dei bar. Polizia e carabinieri sono intervenuti per garantire l'ordine pubblico, costituendo un senso unico tra i vicoli per consentire l'omaggio al ritratto di Diego e uno svolgimento ordinato della festa che è andato avanti per tutta la sera tra i vicoli dei quartieri spagnoli.